L'entend, l'entend, l'entend Apres que l'ébre Amore, amore, sei tu? Sia sempre un pensare al peggio, cascare male Ma non esagerare Ma no Ho deciso di avere coraggio e l'ho avuto Avevi avuto cura di coccolarmi, di addormentarmi I guanti foderati di pelo, quelli che adoperavi per guidare? Aspetta Non riagganciare, ti prego, non riagganciare, amore Signorina, sto parlando, signorina Ecco Ecco, ti sento Roto Ah, tesoro Sei tu Avevano interrotto La foule le chante un peu distraite On ignorante Bebando a tutti Imi te fai una chan'sa